Monterosso si divide in due parti, alla parte diciamo moderna, che è quella dietro là che ci siamo lasciati a sinistra, con la stazione del treno, mentre questa qui è la parte più antica del paese, che è quella più bella da vedere dal mare e anche da visitare, con le classiche casette dei pescatori. Beautiful.